Un giorno allo Dio Patria era contenti e passiava in cielo con i santi, allo mondo pensavo fare un presenti e della corona si scippò un diamanti. Ci addotavo tutti gli sette elementi, lo usavo a mari in faccia all'olivanti, la chiamaro Sicilia, li genti, ma dell'eterno pace e lo diamanti. Lo storico Tucidide afferma che al momento dell'arrivo dei Greci in Sicilia erano presenti quattro gruppi etnici: Sicani, Siculi, Elimi, Fenici. L'origine del popolo degli Elimi rimane misteriosa. La tradizione vuole che fossero di origine troiana. Li troviamo in un territorio molto limitato all'estremità della Sicilia occidentale, a Orn di Segesta e ad Erice. Praticavano il culto del cane e di Afrodite Barbara del monte Erice. Furono fedeli alleati di Cartagine. I Sicani costituiscono la più antica popolazione dell'isola. In data storica si autodefiniscono autoctoni. Si ricorda il re dei Sicani, Kokalos, nome di stampo miceneo. Kokalos entrò in rapporto con Minos, giunto in Sicania alla ricerca del fuggitivo Dedalo. La tradizione micenea si è poi inserita tra i Siculi per mediazione dei Sicani. I Sicani venivano dall'Iberia, i Siculi dall'Italia meridionale peninsulare. Lo storico siracusano Antioco, V secolo avanti Cristo, dice che i Siculi penetrati dalla penisola nell'isola col capo Sichelos provenienti dal Lazio. Ellanico, V secolo avanti Cristo, faceva di Sichelos un re degli Ausoni, migrante in Sicilia per la pressione degli Iapigi. Arrivati, i Siculi occupano la parte orientale dell'isola, sospingendo i Sicani verso le parti meridionali ed occidentali. L'invasione dei Siculi precede, secondo Tucidide, di secoli l'arrivo dei Greci. Moderiamo la velocità per Giove. Calma, calma. C'è modo e modo. Ah, 3 secondi. Fu e non sarà più. Ma chi sarà costui nel mio antico regno? Sei tu abitatore di questa terra? Lo fui un tempo. E fui anche re dei Sicani, Sicelos. Ed io fu re dei Siculi, Kokalos. Kokalos, Kokalos. Kokalos! Sì, amico mio! Che piacere vederti! Ma un nastato! Con quale mezzo sei arrivato? Ah, dal Mongibello! Sì, e io dallo Stromboli. Eolo mi ha dato una soffiata di scirocco e sono arrivato qua. Ah, sì? Sai, io ci vengo spesso in questa terra. Anch'io ci vengo, sai? Mi piace tanto sentire l'odore di zagra e di limoni di questa terra. I fichi d'India! Ah, che bellezza di fichi d'India! Sì, ma sai, questa terra è diversa da quando regnavamo noi. Allora c'erano le guerre, ora non c'è più guerra. Ah, questo mi fa molto piacere, sai? Sì. Quando regnavo io speravo di dare un ordinamento a questa terra, agli insediamenti scarsi che c'erano dell'era paleolitica, neolitica. Speravi. Invece ci spartimmo questa terra baciata dagli dèi, convinti di poter vivere felice. Invece... Invece non fu così. Perché abbiamo dato spazio agli Elimi, ai Fenici, credendo che con la loro presenza le cose si aggiustassero. Ma non fu così. Non fu così. Difatti fu l'inizio di tutti i nostri guai. Guai? Guai?
guai e sopra guai. E che cosa hanno avuto questa terra? Gli arabi, i normanni, gli spagnoli, i francesi. Siamo stati generosi. Quanto generosa è stata questa nostra terra. E questa non è ancora niente, perché i guai sono venuti ancora dopo. Non me ne parlare, oh, lo so. Con l'insediamento della casa aragonese in Sicilia, dopo la pace di Caltabellotta del 1302, penetra in Italia l'influenza spagnola che si accrescerà nei secoli successivi. In seguito al congresso di Vienne, a Ferdinando di Borbone viene restituito il regno di Napoli, che nel 1816 forma un unico regno insieme alla Sicilia. Il sovrano assume il titolo di Ferdinando I, re delle due Sicilie. La decisione di unificare i due regni ferisce l'orgoglio dei siciliani, privati della loro secolare autonomia. Torna quindi a manifestarsi un fenomeno costante nella storia dell'isola, quello del separatismo, del distacco dal continente. Il 12 gennaio del 1848 Palermo insorge per uno di quei moti separatisti propri della storia siciliana, che hanno trovato largo seguito sia nel popolo che nelle classi medie e nell'aristocrazia. La rivolta palermitana si estende a tutta l'isola, tanto che le truppe borboniche sono costrette ad imbarcarsi per il continente. I siciliani confermano la loro volontà di staccarsi da Napoli. È la tradizionale aspirazione separatista siciliana, attestata da tutta la storia dell'isola. Coraggio siciliani, quanto maciuzzi ci hanno avviliti. Per sta guerra assai dei sulla vita. Pronti tutti alla guerra, tutti, tutti, ora, ora! Sempre! Siciliani, siciliani, ammuninne a combatti. Fuoco sopra fuoco, sa da vincere o morì. Scorre sangue per tutta la terra, sa bruciasse ogni noscia citati. Tutti morti, ma schiavo nessuno, de st'infamia canaglia de re. Sparo forte l'ampia, spara la corobrina, semina la ruina sopra della città. Se capa Maria Cristina mi dava la libertà. La città dell'infamia, china di cannoneri, spara dei sarraneri sopra la tassera. Se capa Maria Cristina mi dava la libertà. Palometra che zoom e voli, alame traduce a dire sti parole. Nannine pace a son solo amuri, palomma mia, dicillo tu. Nannine pace a son solo amuri, palomma mia, dicillo tu. Ferdinando, Ferdinando, dove vieni e sto malanno? Lo perdiste lo tuo regno, lo volemo libertà. Di Borboni, un tamburo avevamo a fare, con la testa tu scherzato, a ribrighi a maiucari. Fa fuoco di fuoco, sarà vicino pure, ecco gli ancorosi e pinti la bandiera sventolò. Già, i moti del 48 e la lotta per l'unità d'Italia. I siciliani, orgogliosi della loro autonomia, si sono visti soggiogati dai Borboni sotto il regno del re di Napoli. Sì. Caro Zicalos, tu queste cose li sai già. Un popolo non è mai libero se non si conquista da se stesso. Sì, da se stesso. Perché con zappa zappa sovigna e con buona zappa buona vendiglia, caro. È questo. Sì. All'arrivo di Garibaldi, grandi sono le speranze
per la fine delle tristi condizioni di miseria e di oppressione. Venuto alla luce l'equivoco della impossibile alleanza tra la libertà borghese e quella contadina, i garibaldini del luogotenente Bixio si trasformano in poliziotti e reprimono duramente le ribellioni scoppiate contro i galantuomini. Il verismo, espressione profonda della crisi che segue l'unità d'Italia, offre immagini estremamente significative, quali quelle della novella Libertà di Verga, riferita ai fatti di Bronte. Il generoso popolo siciliano fa tutto per rivendicare la propria libertà. Il grido di guerra dei rivoluzionari, za, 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 che ricorda i colpi delle zappe per scavare i fossati e nello stesso tempo il sibilo delle spade e dei coltelli, denuncia con grande efficacia il tradimento dei capi e dell'alta borghesia che hanno impedito la partecipazione alla battaglia. I siciliani non vogliono più sentirsi un popolo di sudditi che aspira a liberarsi del tiranno re, ma è un popolo che manifesta il bisogno di più giuste e umane condizioni di vita. Per questo aveva creduto in Garibaldi, in Vittorio Emanuele, nella patria sognata come mitica erba magica, curatrice di ogni male. Ciasiù de Portanova, Francesco Pennova, Somogli, Baccalà. Pinciotto allarmi la campana suona, andiamo a vedere Ciccio che commena. Quest'anno io sono a Renesce Bona, e Soso si va a fare una rovina. Da sto conflitto ogni papà mi stona, la troppa una minazza e s'avvicina. Venne cata Messina sarà a stevi leggentazzi di prezzo. Guerra, guerra, ora, ora! Za, za! A poco di poco sa va vincere a morire. Eccoli ancora sedete la bandiera sventolò. Vinni l'italiano con due mazze carte mano. Sangue di ca, sangue di da, a tassa mobili, deve pagà. Guarda che speranza campa, desperato muore, volia a terra e l'hanno avuta. Di sopra, hai visto a Bronte? Il popolo si è ribellato contro i pacioni e pafani. Sì, prima dei suoi orni in chiusa so fosse. Libertà, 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 gridavano le gente. Ma onde sta libertà? Libertà, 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 e il popolo siciliano di Bronte gridava, volemo la libertà! Un fazzoletto di cioccolure, sì. I campani suonavano a festa, libertà, libertà! I contadini se ne ballarono contro tutti, contro i preti, contro i nobili, contro i potenti, insomma contro tutti i chiedi che per tant'anni ci avevano zucato sangue. Tanto fu il risentimento della povera gente che sembravano tante lupi, con asce, fauci di legna, con corpi di orbe, stava finendo la tirannia dello pacione. Arrivarono i garibaldini, Bicchio fermò i tumulti, libertà, libertà, gridava il popolo. Sei siciliani fucilò e tanti altri passati all'ergastolo. Sì, libertà, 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 ma onne sì, onne sì, ma onne sì. Dal diffuso risentimento contro le strutture del nuovo Stato sono da collegare la rivolta di Palermo del 1866 e la diffusione della mafia. Fenomeno non nuovo nell'isola, ma alimentato dalla nuova situazione. Di fronte ad uno Stato che appare estraneo ed ostile,
si accresce la tendenza a cercare protezione e sicurezza non nelle leggi e nell'autorità dello Stato, ma presso i clan familiari localmente più potenti, che in tal modo ampliano le loro clientele e spadroneggiano nelle amministrazioni locali. La disperazione conduce molti ad affidarsi ciecamente a chi si rivela invece disonesto profittatore, e le galere si riempirono di innocenti traditi. Le strazianti melodie che la tradizione ci ha lasciato sono viva testimonianza di tali amare, laceranti esperienze. I contadini siciliani avevano la terra e gridava terra, terra, pure sa zappa ci rompia schiena, ma la terra era impossibile averla perché contrastata dal lato di fondo. E allora hanno volto il loro cuore, il loro sentimento lontano, oltre oceano, l'emigrazione. Che triste, sì. L'emigrazione. Quanto figlio di mace, ne partero, con volte triste, con misere bagagli, sperando di tornare, ma non tornavano più. Mai più, mai. Addio Sicilia bella, Palermo capitale, ci stanno brava genti, li ciuccaroni infami, e bella Sicilia, e terra di ricchezza.
chizzi e lo viraio prova li peggio di pulizzi e lo viraio prova li peggio di pulizzi. E bella la Sicilia, e terra mia natia, partir io vorria, e non tornare più, partir io vorria. Addio Sicilia bella. Pare tu da me terra i paesi lontani la sua mega zuzza, lume cori resta ca. Sogno nomo infelici, sogno come uno schiavo, o pagia che mi venisti, come gabbuni mi venisti tu. Magi, io voglio a Dio. Morti, io voglio a Dio. Morti, tu sei lontana. Lugor mio, non batti più. Ancora sofferenze per la nostra terra, caro sì. Cocalos. Sì, sì. Ancora su te Pagione. Sì. Purtroppo, Pagione prima, Pagione dopo. Il Pagione ancora è sempre sotto i Pagioni, ma te devo dire che sotto gli Elmi, sotto i Fenici, la Sicilia ha trovato i suoi valori, come quello della famiglia, del lavoro, dell'amore. Sì, caro Rosicolo, ha trovato, ha trovato. Ci sono momenti anche buoni della storia, certo. I Fenici, che si erano insediati per ragioni di commercio con i Siculi, all'arrivo dei Greci abbandonano il campo ad est e restano ad occidente finché i Romani li cacciano definitivamente. I coloni greci vengono in Sicilia in cerca di terra da coltivare, spinti da indigenza personale o da insufficienza di risorse nelle polis natale. A carestie e guerre pongono rimedio con l'emigrazione. La convivenza delle nuove poleis greche come Nassu, Catania, Siracusa con le comunità sicule è solitamente difficile.
La tensione permanente favorisce l'avvento di tirannoi, cioè di una monarchia assoluta. La Sicilia, poi, dove si svolge da secoli il conflitto tra Fenici e Greci, diventa teatro dello scontro con Roma. La richiesta dei Mamertini, impadronitisi di Messina, di aiuto ai cartaginesi per difendersi dal tiranno di Siracusa che vuole allontanarli e il successivo voltafaccia con la consegna ai Romani sarà determinante. Si giunge alla guerra punica. La vittoria romana significa per la Sicilia l'annessione a Roma con il nuovo stato giuridico di provincia, 241 avanti Cristo. I siciliani diventano sudditi, privati della libertà politica e posti sotto il governo di un proconsole con impegno al pagamento di un contributo, appaltato ad esattori che si arricchiscono. È la perdita della libertà politica ed economica. Nel 70 avanti Cristo Verre viene processato per gli abusi commessi. Forti le accuse del giovane avvocato Cicerone. Le dominazioni si succedono l'una all'altra in Sicilia. Arrivano i bizantini, seguono gli arabi dal 947 in poi. Con gli arabi la Sicilia conosce una lunga primavera dai mille frutti e dai mille colori. Essi introducono nel Mediterraneo i limoni, gli aranci, il pesco, l'albicocco, il melograno, il dattero, il cotone, la canna da zucchero. È all'arrivo dei Normanni che la Sicilia vede nel XII secolo una notevole fioritura artistica, a cui contribuiscono elementi di origine araba e bizantina. L'isola non è più un punto di incontro di civiltà diverse, ma un crogiolo in cui queste civiltà si fondono. Federico II di Svezia, figlio di Costanza d'Altavilla, Norman e di Enrico VI, ha il merito di realizzare una grande opera legislatrice ispirata a un vivo senso della giustizia e dell'autorità dello Stato, che sarà per secoli fondamento del diritto nel Mezzogiorno d'Italia. Alla sua corte sorge la Scuola Siciliana, la prima manifestazione letteraria di alto livello su un suolo italiano. Poeti sono alcuni funzionari della sua corte, come Jacopo D'Alentini, Pier della Vigna, Rinaldo d'Aquino e il messinese Guido delle Colonne, che Dante ammira particolarmente quando inneggia all'amore. Se tutta Messina fosse mia, senza voi, donna, niente mi saria. Quando con voi a sol mi sto avvenente, ogni altra gioia mi pare che sia niente. Caro Cocolos, sì. Le dominazioni sono sempre dominazioni. E ogni dominazione ha la sua sofferenza, ma le grandi dominazioni lasciano sempre un segno di fastosità, di grandezza. Così la Sicilia si trova ad avere con queste dominazioni opere di grande splendore, e sotto gli arabi e sotto i normanni. Sì, senza dubbio, ma le prepotenze dell'invasore sono sempre prepotenze. E come fecero i francesi Angioini, che eliminarono la dinastia Sveva. Ma i Vespri siciliani fu una giusta rivendicazione del popolo siciliano. Giustissimo. Certo. Sono stati gloriosi. Certo. Ed era doveroso. Prepotenza sulla prepotenza. Sentite, sentite, sentite! È arrivato lo cantastore! Sentite, sentite, sentite! Quello che vi voglio far sentire è la storia dello Vespro siciliano. Settate! Vi conto una storia che fece ciumare la Sicilia tutta. Era l'anno 1282, lo 31 di marzo, e allo segnale che Giovanni Procida aveva dato, un francese in Sicilia non restavo. Voglio cantare alla gente tutta,
lo fatto che Palermo canta, un appuntamento forte e importante, fu lo segnale per i siciliani tutti. Lo vespro siciliano agli francesi l'ammazzaro tutti. Governava in Sicilia la Francia e lo re si innamorò della moglie dello Scarparo e se la sposò. La gente la chiamò prima concubina e poi regina. Lo re si inquietò e ci mise per peso la casa dei palermitani, che ogni picciotta che s'aveva a maritare la prima notte se ci aveva a corcare con un soldato. Lo disonore per i siciliani furanni, le corna sono uno sfregio permanente. Giovanni Procida via una figlia promessa e assente sa sorta di legge la dovuta a maratarla. Nu capotano abitava in sua casa e lo rispetto era tanto ranni che ci domandò: a posso maratare a mia figlia? Non voglio so sfregio come tutti l'altro da avere un militare per la prima notte. Lo capitano rispondeva: maritala. La figlia si maritò e tornata a casa da chiesa, lo capitano, non rispettando quello che aveva detto, la volia. Non commonavo di tutti i colori, miserabile francese. La picciotta pura si scantò e corre da qua e corre da là, si tolse la finestra e morse. Lo pace non ragionava più e fingendosi fuori, con una somma a cannolo in bocca andava frescaliando un taricca a tutti. Ali palermitani ci diceva: lo giorno di Santo Spirito avevamo ammazzato tutti le francesi. Li francesi, sapendolo fuori, ufficialo fare e da sta maniera tutti i paesi si mise a girare. Lo giorno di Santo Spirito nasciaggio si consumava. E altri quattro francesi che arrestarono ci dicevano: dici Sicile, e rispondendo Sicile, botti orbi, e un francese in Sicilia non restava. Chista che vi posso raccontare è una pagina importante della storia della Sicilia. I siciliani, quando vanno, si fanno rispettare. Voglio cantare alla gente tutta lo fatto che Palermo canta, un appuntamento forte e importante, fu lo segnale per i siciliani tutti. Conservato con l'orgoglio le loro memorie, certo, certo. E hanno affidato al canto le loro gioie, sì. I loro sentimenti, i loro dolori. Ma senti, mi giunge l'eco di canti e suoni familiari. E in che tempo siamo? Come? E guarda il datario, no? 1935. No. Ma che sono quelle cose che ho visto in giro, canti di giovani? Ma come, non sai cosa sono? Non lo so. Ma un dì che campa, te nuvole. Sì, con il signore avevi 102 anni e 7 secondi che mangi. Questi sono i canterini da loro età. Ah sì? Oh, ma che te vedi? Cos'hai che chiesti? Hanno aggirato un mondo sano. Un mondo sano. E hanno portato il nome della Sicilia innanzi a tutto. Sì, ma ora che cosa fanno? Ora stanno cantando canzoni d'amore a dispetto. Senti, venga. Oh! Vedi che quando ballano. Ah, dove? Capi. Ali Stavone.
fanno le cani. E là! Dai, oh, come, dai, oh! Accompagnano e lì canzoni. Cucina,
Cummari Ciccina! Chi c'è? Chi voliti? Come chi voglio? Si pigliano per giuliardo! Mia ma contati! Ah, sì! Spera di acco su pigliare un dolore panza ci va venere! Mia! A voi! A mia! A voi! A mia! A voi! Te! A mia! A voi! Sentra a mia, compare, secondo mia, Ida, ci sta. Compare, io ho 2 anni, cioè, da dentro, non è possibile. Io avevo 2 anni, compare, canta, a suo paese lo sanno tutti, lo sanno, è vero, lo sapete? Vero, compare. E vedete, vai. Compare, se mi dici tu, ci vai, per tutta una volta. Annateci, facete voi cura, già annateci, compare, io ho caso. Ma voi, è stato vicino. Ma io ho caso, in annate.
Non vi preoccupare, compare, andate. Qui è? Ma sti Diana non sogno. Comunque siete voluti, vedete un po' la vostra abilità. E a sgarrasto? No, danzottare la cosa nessuna. Compare, cantate sì, cantate sì. I'm gonna make you mine.
Via? Via? Oh, girai, girai, girai. Ma che pena che mi fa questa rassina, eh? A un annato di belle palazze architettoniche. Un annato. Caro Kokalos, la guerra, i terremoti hanno distrutto la qualunque, palazzi e popolazione. Dove dovevi vedere quello che succedeva, quello che è successo con questa guerra. Battaglia a morte. Hanno ucciso gente povera, gente ricca, hanno passato palazzi, animali. La guerra, caro Sicolo, se è guerra. Lo sai che cosa vuol dire partire in guerra? Quando figli di mamma battevano, per non tornare più. La mamma, un 540 culla, la sua speranza con le mucrisci e non vuole perdere in guerra, non lo vuole perdere in guerra. Non lo vuole perdere in guerra, Sicurus. Non lo vuole perdere. E da voi sono Yeah.
Ooh.
Kogos. Sì, Kogos. Ah, Aulsi. Ah, vedi, vedi. Che bello colore che ha questo mare, eh? Gli ha il colore dell'occhio della pelle femmina. Eh? Azzurro. Bello. Grigio. E poi basta che io ci mando una fiscia dentro vento e cangia su tutta la porta. Uioni, o terreno, mare d'Africa, mare di Sicilia. Ma quanto picciotte che tu lo passare, eh? Ma quante, quante. Ma quelle bellezze, quelle sono bellezze, ah. Pensa tu, che quelle bellezze della Sicilia, di Scilla, di Caride, quasi quasi, sì. Ulisse, salissero stare, capo sempre. Certo, ma non vedi se non ti ho scelto di Messina, pare che sogna, pare che è andato giù. Pare che siamo tuo paradiso. Ma no, siamo un toscetto di Messina, c'è più paradiso di questo. Paradiso. Guarda, guarda, guarda come un rito sto mare, limpido e brillante. Come l'anima di cui conosci, sai quando piace e quando ridi. Bello, Mario, Mario sta sempre a chiesa dei siciliani. Sì, ma vedi per la giustezza, quanto picciotti, figli, pace, marini, partono con Mario con la speranza di tornare e invece non tornano. Sì, beh, i pescatori come Mario ci campano, sai, certo. E quando non si pisca, i cosi si mettono male e non si mangia più. La speranza di sti poveri pescatori ha stato sempre umare. E quando piscono e quando il Signore ci dà un'occhiata e li aiuta. Certo. Assolutamente non c'è speranza. Non c'è speranza. La fine, thank you.
Bianco, Bianco, e suo fruttaro, Bianco, uno figlio, Bianco, di Maria, Bianco, di Maria, Bianco, e Maddalena, Bianco, si Bubrena, Bianco, di La Grazia, Bianco, coronata, Bianco, agulata, Bianco. Allora,
se impegna lo fatale. Tuiore dei guari, tuonare l'aria, se impegna lo fatale. Tuiore dei parenti, tuonare l'aria, se impegna i denti. Tuiore dei parenti, tuonare l'aria, se impegna i denti. Tuiore lo zuppetto, tuonare l'aria, e bello vinto. Lui opera lo scritto, con denari e per il grito. Lui opera l'asso, un nuovo denari, sa rosea l'osso. Lui opera l'asso, con denari, sa rosea l'osso. E a lavoro un grande amore, ha cominciato l'invisibile venta. E a lavoro un grande amore, ha cominciato l'invisibile venta. Thank you.
vegna che fino da te non salimo la tua forza. Ma tu prendi in allegria, ma saluti in sta compagnia! E credo che hai più che brindo alla gioia, a favore dolori, brindo a Messina e a voi amici cari! A salute, a città, a manzale, a e te lo ignara allegri, fratara, a roccia società, questo vento da te, stanno fuori, stanno fuori, stanno e la vita accenderà. L'acqua è fatta da salamari e lo vino a tragattari. È sprezzato, fiero. L'acqua è puro musecchio. E che facci un
non faccio e con le mani utili, non sto pronti con lo campo. E c'è la casa, la squadra tutta, a due, frate di tutta. E fa con qui, o tanca, la telata, e poi amare. Buoni cimmo, sta tiratina, fumata da nuovo una gran catina. E attenzione, Lupatrice, è cominciato lo grande. Vince! Macaroni!
Capisco che il discorso è interessante, ma un tempo passa, sai, e noi dovremmo fare il frate. Ah, certo, certo. Sembra la cosa, che ora è? Che ora sono? Aspetta. 2783 anni, 7 mesi e 3 giorni. Sei sicuro che te va esatto? Sì, questo è salerità. Di Maso, tu come che parte? Io aspetto la saletta del gioco a Morrogogni. Che se tu hai vicino a me, io è capace che lo voglio a tutti e due. Ma da me che me lo voglio a te da solo. Io casomai scelgo di partire con il tram. Dici tu che c'è il mettere tempo, è vero? C'è, ma tu, dove basta? Ma io invece, caro Sigolos, sì, il ciamme, ma io ho un sogno, è il sogno di tutti i siciliani. Che partono braccio da Sicilia e inciampa all'Orso Solo, che è la Calabria. Perché Calabria e Sicilia sono due soli. Lo scritto un tal mezzo li separa. E lui ci dice all'altro, presto oro che mamma scioppa non c'è scura. Le ho guardato sempre la facciata, del mare, dei monti, sperando che domani la mamma ne fa lo conti. Ma un canto, te nulla! Perché tu ti sei attaccato. Oh! Picciotta, andiamo in che si fa tardo! Affidiamoci al toccante messaggio di questi giovani e di tanti altri che come loro, con serietà ed impegno, guardano al presente e al futuro. Essi sperano di realizzare quei profondi valori che portano con il bagaglio della propria autenticità culturale alla convivenza in Italia ed in Europa, e che sono oggi la loro realtà, la dimensione a cui guardano con pieno senso di speranza. Molti giovani nella nostra terra hanno intrapreso questo valido e entusiasmante cammino, ponendosi come forte testimonianza con il proprio comportamento per chi ancora offende l'immagine e la tradizione di una gloriosa, antica, ricchissima civiltà. I canti, nati dal profondo del cuore, e le note sofferte di chi ad esse affida l'affollarsi di sentimenti e memorie, sono una insostituibile espressione dei pensieri più alti e profondi. Con essi innalziamo un invito all'amicizia, alla pace, alla solidarietà, nella prospettiva di un mondo che vorremmo migliore, nella ottimistica convinzione che la cultura popolare possa veramente educare ad un'esistenza più autentica. Grazie.